che di 5 libri pubblicati io non ho mai letto una parola in pubblico. Lo farò stasera, grazie soprattutto a quei due signori che vedete lì dietro, che hanno insistito, e grazie alla follia loro che l'hanno proposta e mia che l'ho accettato, nonché della regia occulta della signora Maria, che è la mente diabolica di tutti. Quindi un applauso al Kevin che ci ospita nella bellissima serata. Ora, la cosa, tra l'altro, oltre ad essere una follia parlare di poesia qui dentro, in un'osteria dove la gente giustamente ha altro da fare, no? Ma non è poesia. Ma è in via, appunto, quindi già forse siamo, allora non siamo molto lontani dalla strada, forse il mio amico legge giustamente. Tra l'altro sapete che è una cosa che non si deve mai fare, uno che parla di se stesso non si fa mai. Lo stesso Dante ci diceva nel convivio che non è mai lecito parlare di se stessi se non per due motivazioni, e la prima è per scusarsi di una colpa, la seconda è se dalla propria esperienza deriva un esempio per gli altri. Ecco, quindi credo che possa derivare un esempio per tutti voi dalla mia figura: non fate mai come me. Detto questo, ci guarderemo bene. Detto questo, siamo qui sostanzialmente per parlare di questo grandissimo libro, che non è tanto grande, ma insomma grande per altri motivi, Liber Salutis, edito dall'editore Sismondi di Salgareda, il quale avrà un piacere immane se poi insomma per la somma di 7 euro vorreste fare un regalo ai vostri amici e familiari, insomma non si sa mai. Allora, cosa ho pensato? Mi hanno invitato Vincenzo, Erika, Maria a leggere qualcosa. Ho detto, leggo, non ho mai letto nulla in pubblico delle mie musiche, ho fatto, lo leggo tutto? No, non leggerei 46 pezzi di un canzoniere d'amore, lascerei perdere. Allora mi è venuto in mente, perché non ci troviamo un taglio, un qualcosa che possa decretare una scelta di qualche pezzo? Fatto, mi è venuta l'idea. Sfogliando quello che considero uno dei più grandi libri in assoluto al mondo, ovvero il vocabolario della lingua italiana, sono incappato in una parola, della quale non vi dico che parola è, ma vi leggo alcune definizioni. Pensate 8 significati. Il primo che indovina la parola mi fermo e non la diciamo più. Significato numero 2: particolari vibrazioni ordinate di uno strumento musicale. Significato numero 3, parto dal 2 perché il primo è troppo facile. Significato numero 3: entità fisico-acustica del linguaggio articolato. Significato 4: impressione resa da una parola, una frase. Significato 5: voce, parola, discorso. Significato 6: fama. Significato 7: in alcune locuzioni con l'accompagnamento di un dato strumento musicale. Significato 8: canzone, melodia, motivo musicale. Significato 9: insieme di strumenti musicali. Ora vi leggo il significato letterale, quindi il primo che lo dice vince un premio, una poesia dalla bozza. Sensazione percepita dall'organo dell'udito dovuta a onde meccaniche in mezzi elastici con frequenze con frequenze da 16 a 20.000 Hz. Ecco, poi hai vinto una poesia, puoi pescare pure. Ragazzi, una venezuelana. E questo vuol dire tanto dell'istruzione italiana, eh? Stasera potrei leggervi quelle due cose che vi leggerò senza occuparsi del significato della poesia, delle cose. Ascoltiamo solamente i suoni e vi proporrò alcuni pezzi che sono particolarmente densi di suoni, perché io sulla poesia sono uno che ci va dietro anche con le allitterazioni, con i suoni, le onomatopee, eccetera, come qualcuno ha già capito pescando dalla boccia della fortuna.